Il sole stava sorgendo, filtrando timidamente attraverso le tende della casa. Clara si svegliò, ma la vista che le si presentò davanti le fece immediatamente perdere entusiasmo. La camera matrimoniale era in disordine, vestiti sparsi ovunque, polvere accumulata sui comodini e il letto sfatto. Un pensiero la assalì. Devo fare qualcosa. Ma il peso della fatica le fece indugiare, finché il suo sguardo non si posò su un libro abbandonato sul comodino, impolverato e dimenticato. Spinta dalla curiosità, Clara si avvicinò e soffiò via la polvere, scoprendo che il titolo era Il potere della trasformazione. Aprendolo, trovò una frase che colpì il suo cuore. Ogni piccolo passo verso l'ordine è un grande passo verso la tranquillità. Quel pensiero le fece scattare qualcosa dentro di lei. Senza pensarci su, decise di iniziare dalla camera matrimoniale. Cominciò a spolverare i comodini e mentre lo faceva si sentì come se stesse risvegliando la casa. Ogni colpo di panno sembrava liberarla da un peso e la polvere spariva come per magia. Clara rifò il letto con attenzione, sistemando i cuscini e mettendo il copriletto in modo impeccabile. Con un sorriso di soddisfazione si guardò attorno e notò che già la camera sembrava un'altra. Ripose i vestiti nei cassetti, organizzando ogni cosa nel modo giusto. La sensazione di ordine la riempiva di energia. Soddisfatta del lavoro svolto nella camera matrimoniale, si dirisse verso la cameretta. Anche qui il caos regnava sovrano. Peluche sparsi, libri abbandonati e giochi senza posto.
con il solito spirito riordinatore, iniziò a spolverare e a rimettere tutto al suo posto. Riuscì a rifare anche il letto, sistemando le coperte e i cuscini con cura. Mentre puliva il pavimento, si rese conto che stava cambiando l'atmosfera della casa e di conseguenza la sua stessa energia. Dopo aver completato le 2 camere, Clara si dirisse verso la cucina. Il piatto accumulato iniziava a darle una leggera ansia, ma si ripromesse che, come spiegato nel libro, ogni passo contava. Prese una spugna e cominciò a lavare i piatti, togliendo con pazienza i residui di cibo. Poi passò al lavandino e al fornello, riscaldando i ricordi di numerosi pranzi in famiglia. Ogni superficie che puliva le restituiva un briciolo di serenità. Trascorse un buon quarto d'ora a pulire il lavandino e le superfici, poi si chinò, lavando il pavimento con l'acqua saponata fino a far brillare ogni angolo. Stanca ma soddisfatta, Clara si spostò nel salotto. Qui, tra cuscini e libri aperti, il lavoro sembrava più arduo. Ma il suo spirito, alimentato dalla lettura del mattino, la guidò a riordinare. Rimise in ordine il tavolo e le sedie, spolverò ogni angolo e finalmente pulì il pavimento, godendosi il rumore della scopa che strisciava contro le mattonelle.
Per ultima, ma non con minore attenzione, si recò in bagno. Gli specchi riflettevano il caos, ma Clara decise che era tempo di trasformarli. Pulì il lavandino, la doccia e ogni angolo, portando via il sapone delle giornate frenetiche. Smise di preoccuparsi per il tempo passato e si concentrò sulla sensazione di freschezza che stava restituendo a ogni stanza. Infine, dopo ore di lavoro, si ritrovò esausta ma entusiasta. La casa brillava di un nuovo splendore e la sensazione di soddisfazione riempiva il suo cuore. Con un sorriso sulle labbra, decise di concedersi una pausa. Tornò nella camera matrimoniale, si sdraiò sul letto fresco di lenzuola pulite e riprese il libro ritrovato. La leggerezza che provava ora era la testimonianza di un lavoro ben fatto e le parole del libro le risuonavano ancora in mente. Ogni piccolo passo verso l'ordine è un grande passo verso la tranquillità. Clara chiuse gli occhi, sentendosi finalmente a posto.